Well, gentlemen Hope you like gentlemen too Won't you hear to sing These songs of freedom Is all I ever have Redemption songs Da quanto ci lavori? Da tutta la vita Siete pronti per Bob Marley and the Winners? Don't let them fool you È una hit Il reggae è la musica del popolo Sai che sei una superstar Non sono una superstar Non puoi separare la musica dal messaggio Vedi, la musica reggae Unisce le persone Non a tutti piace quello che dici Per la tua sicurezza devi fermarti Il 3 dicembre 1976 Dei potenziali assassini Sono entrati in casa di Bob Marley Per uccidere il cantante e sua moglie Non vi preoccupate Non preoccupate For the day Because every little thing Is going to be alright Vi piace questa? Sì C'è una guerra in atto Come porto la pace Se non trovo pace per me stesso A volte Il messaggero deve diventare Il messaggio Bob, so che è rischioso Ma tu sei l'unico a poter unire la gente Sei pronto, Bob Nessun'arma può fermare il mio messaggio Voglio che il mondo cambi E il momento è ora Senti, mamma By the field This is my message to you Football Don't work Don't work